produttore di amministrazione comunale a Braccetto per la difesa del prodotto simbolo del territorio, vittima di procedure industriali che ne minano le qualità. Stamattina presso la sala giunta di Palazzo di Città Battipaglia il Consorzio Tutela Mozzarella di Bufala Campana DOP ha presentato alcune iniziative volute dalle associazioni dei produttori e sostenute dall'amministrazione francese volte alla difesa dei prodotti del territorio. Dopo aver organizzato l'evento Casa Battipaglia, che aveva come momento fondamentale quello della promozione e la difesa e della valorizzazione del territorio, siamo stati sensibilizzati insieme all'amico Valentino Tafuri al fine di mettere in atto un comitato promotore no Mozzarella Frozen. Di che si tratta? Si tratta della possibilità che in seguito a una variazione del disciplinare del consorzio della Mozzarella DOP, che potrebbe permettere di apporre il marchio DOP alla mozzarella di Bufala Campana. Noi non siamo contro la mozzarella congelata, sia chiaro, siamo qui solo per mettere un freno e un'inibizione, un veto, alla possibilità di apporre il marchio DOP alla mozzarella congelata, che ha come, che ha come sua peculiarità la freschezza. Marchio DOP significa tutela di un processo e di una tradizione, marchio DOP significa tutela di una qualità superiore, noi siamo per questo ma non siamo contro nessuno. Oggi siamo tutti riuniti tra ristoratori, tra associazioni di categoria per dare un segnale forte, un segnale che Battipaglia non vuole la mozzarella congelata con marchio DOP. Marchio DOP è un marchio che tutela una territorialità, tutela una tradizione. E per tradizione la mozzarella di bufala è un prodotto fresco, è un prodotto che non va messo in frigo, è un prodotto che non va consumato oltre i 3 giorni. Quindi quello che noi faremo è è una firma di una petizione da inviare al ministro Martina, sperando che possa prendere in considerazione le nostre parole, le parole e la speranza di un territorio che ha sempre vissuto sul fatto che noi siamo per tradizione il popolo della mozzarella.